È in questo giorno, nella sua passione nascosta, nei motori che passano, si fermano, ripartono, in questi segnali di vita, a volte anonimi, grigi e inconsapevoli, a volte quasi sorpresi di continuare a passare tra i vicoli e le strade. Dopo i tre archi, luci rosse degli stop, ripartenze, soste, le solitudini urbane. E in questo giorno che rinasce qui dal Pincetto, dove respira un'aria antica la città, guardo passare un mio ricordo, un albero, un cespuglio, una scala mobile, una salita risparmiata. E poi, alla fine, l'occhio che si perde tra la piana che accende le sue luci. Dove sei, albero cresciuto troppo in fretta? Dove sono i tuoi capelli? Le tue parole che ricordo, le sole che conservo ancora oggi. E in questo giorno che tace, come altri, e ormai declina e rinasce, nel buio che mi trova qui, insicuro, spalle al muro per immaginare che almeno da una parte io mi appoggi o mi protegga da solo, ora che affondo senza sapere di me cosa rimane, cosa sono le cose che ci siamo dette, le nostre amiche discussioni, le frustrazioni, le smentite, le pieghe del tuo abito fiorito. E in questo giorno ormai finito, che qualcosa in me rivive dentro, forse l'inverno che richiude i suoi battenti, o la primavera che avrei cercato insieme a te, o forse i ripensamenti, la sola certezza di sapermi ancora a custodirti dentro me, o a sapere che da oggi non lascerò che gli altri mi vedano infelice. Passeremo anche noi che siamo sopravvissuti. Passeremo come le luci accese questa sera. Ma prima che venga notte, brinderò al giorno che mi è stato dato e che accolgo come un dono e che per una volta, solo una, di non sprecare come gli altri, ho tentato.